gentili Adriano Celentano. Gentili telespettatori, ben trovati da Andrea Di Pre. No, niente. È il monarca assoluto di Reggio Calabria, Tony. Ciao Tony. Allora, Celentano, sta con 24.000 base, la prima e togli l'appento. Sabato dritte e lunghe. Riempiti il mio bicchiere, sono simpatico, la vetta e ringo. Un albero dritto piano è preso in collinetta, i ragazzi della Via Clu e Viola. La prima canzone di Celentano. A voi è stata un albero 30 piani, Celentano, a voi è stata presa in collinetta, ne chiude e viene al cinema insieme a me. Ecco, Tony, è vero che sei nato il giorno di Bob Marley? Allora io sono nato 6 febbraio 1951 a mezzanotte, perché Bob Marley è nato a mezzogiorno in isola in Giamaica, più grande a mezzanotte, Bob Marley è più piccolo in Giamaica. Perché tua mamma è indiana, tuo padre era americano e non cominciamo ora a fare cose perché è la verità ora. Esatto. E non mi piacciamo. E hai suonato con i Rolling Stone. Mickey Jagger, la prima canzone è stata Ma in gomma nel 70, perché i Beatles non si chiamavano i Beatles con il primo nome, no. Se i Blaia, Cuore d'Oro, si chiamavano il primo nome. Secondo nome con Ringottari si chiamava i Beatles, grazie. Allora Bob, per il nostro pubblico, Bob e Marley. Bob e Marley, Bob e Marley è stato in Giamaica, perché tua mamma prima mi si marito era indiana, Maria. Tuo padre prima mi si marito era americano. Bob e Marley, America, dai. L'America. Bob e Marley. Aveva tutta la piantagione, aveva tutta la casa verde. Io. Sì. Bobby, Roberto. Un joint, un opinello, a Billo, tu sei molto bello. Bob Marley nel 60, perché ma Bob Marley, aspetta! Bob Marley non era maritato, non aveva figlio, non aveva ancora moglie, era chietta, fumato con Bob Marley. Fidi a tutti, di mentre si dimore se era credente di Napoli, perché non era maritato, non aveva figlio, non aveva. E il padre ha fatto piantagioni in Italia in Giamaica. Mi fai solo per il finale, per gli amici di Milano. E l'America, Milano. L'America. Cantala tutta qua. Bob Marley. Aveva tutta la piantagione, aveva tutta la casa verde. Io. Sì. Bobby, Roberto. Un giointino pinello. Abillo, tu sei molto bello. Grazie. Grande. Ciao. Allora, ciao. Ultima cosa. Allora, primo nome dei Beatles non si chiamavano i Beatles, perché i Beatles sono stati nel 60, 10 anni e 61, ringrazio Dio, 69 anni, ringrazio Dio, nel 63, ringrazio febbraio 1951, signori, il primo nome i Blaia, secondo nome con Ringo Starr, i Beatles. Bob, un'ultima cosa. Giamaica, Bob, allora, non era inglese. Bob, un'ultima cosa, per la sigla chiusura, mi canti la sigla di finale del programma, che la uso per Canale 5, la parte finale del programma. Però non mandate in lei perché mi rompo i cucchiaini, a me non voglio essere. No. Mi dico un po'. Certo. Perché i denti mi hanno rotto i cucchiaini. No, ma non preoccupate. Perché non mandare niente. No, va bene, è solo per noi, però allora, la sigla finale di Bob e Marley. America, Bob, l'America. Ecco. Bob e Marley. Aveva tutta la piantagione, aveva tutta la casa verde. Io. Sì. Bobby, Roberto. Un joint, no pinello. A Billo, tu sei molto bella. We orrai, tutto bene. Bobby Marley, padre americano. E la mamma Maria, prima mia marito indiana. Continua, Bobby, continua. Com'è la chitarra elettrica? Fai basta. Bianca e rossa, la Fender, la batteria di prima. Aveva una chitarra elettrica. Aveva le capelle lunghe, aveva sempre gli occhi chiusi. Io. Dai, venimo dove, dai, grazie. Tutti, grazie. È un monarca. Bravo, Tony, grande. Il migliore, da sempre. Tony, non vuoi aggiungere qualcosa? Foto. Non mi fa dire andare, che non parlate, botte. Minchia, cazzo. Non mi fa dire, botte, no, figlioli. È il principe. Allora, signori. La regina Elisabetta d'Inghilterra, Roma, che in Germania ha cantato il grande cantante italiano, si chiamava Beniamino Reidano con i Beatles. Però Franco Reidano ha scritto una ragione di più, nella Manone, non Mino. Mino Reidano aveva un cuore che ti amava tanto la prima canzone. Aveva un cuore che ti amava tanto dei miei 20 anni. Aveva un cuore che ti amava tanto, bravi. Figlioli, grande. Signori.
Il primo nome Iblaia, Iblaia, con Ringo Starr e Beatles. Grande, complimenti. Va bene, da Reggio Calabria è tutto, avete visto, Tony è un mito assoluto e come vedete conosce bene la geografia dei Rolling Stone, dei Beatles e di Bob Marley ovviamente. Da Andrea Di Pre, grazie agli amici di Reggio Calabria che mi hanno accompagnato. Ah, la prima canzone? L'uomo mio è stato, non è l'uomo tuo, l'uomo mio prima. Qual è stato nel 60, perché Beatles, Rolling e Beatles, poi si è detto pure noi i Renegades, i quattro. Allora un attimo solo, Tony, ha suonato con i Rolling Stone. No, dillo questo, come si chiamavano? Si chiamavano i Rolling Stone, la prima canzone è stata Mein Gomme. Allora Tony... Fumare anche, Tony!